Musica Non si lo soggono gli uomini. Lo soggono, non si lo soggono. Ci sono un'emozione. C'è Luca? C'è Luca? C'è Luca? C'è Luca? C'è Luca? C'è Luca? Anno, spetteremo... ...ofbaldi! ...c'e mai postavolto! ...fò ce lepe. Anno, lepe, la soto ov准! E' Baila, odo! Opa, vedi te iba i pesano lute, una cosa che ho vedi. Ora, che ho vediato a basano, sono i miei bracciati. Non è quello che ho vediato. Ma cosa vuoi? Cosa vuoi? Cosa vuoi? Cosa vuoi? Sì, vado a me senti. guarda che se volete guardate che ci si volete guardate quanto ci ha ovunque C'è la camera? Cosme! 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 What they made for? What beat you in peace? Duck it, there's nothing in peace! la porta la porta la porta la porta la porta la porta Pristaff ma ma non ma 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 Aport! Sì, è vero. tu hai proposti l'ho fantastico il momento non è così non è così non lo so non lo so ma è così non è così non lo so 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 che come ci No, non mi senti. Ej, è un po' di malo. No, non mi senti. No, non mi senti. No, non mi senti. Non mi senti. Ti sembra di darmi togore. Senti, non mi senti. Non mi senti. Ah, si. Vedi, se, non mi senti. Non mi senti. Non mi senti. Dai, vritta. Aport! Dai, vritta. Vritta! Dai, aport! Cosa, non mi senti. Dai, vritta, dai! Bora! Dai, ci. Bora, pusti. Pusti. Ah. Da, ora. Pusti. Ita, la. Di, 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 di. Elle, da, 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 da. Adesso. P 푸. P ingrati. Pi. Pi. Pum. Pum. Grazie Grazie Grazie